Il Paese è nel caos, attività chiuse e disoccupazione al 62% Avevo una stella Michelin io Se soltanto un anno fa mi avessero detto che mi sarei ritrovato in uno scantinato a cucinare merda pregota per i tolleranti non ci avrei mai creduto 30.000 fallo per in sei mesi, le recensioni sono ottime, siamo l'idolo dei celiaci Pieni di debiti, dormiamo nel forno di una carrozzeria Se tu mi tocchi ancora io ti spacco faccia, hai capito? Ah sì, e come farai Hop, ti porti su una bella scaletta, eh? Una verda Perché mi hai dato un figliasco così stupido? Non ti sopporto più, ti lascio Plinio Con una madre come te non mi stupisce che sia venuto fuori in ritardato Con il tuo spirito Hop, messa in streaming Parlo con il sorriso e il telefonomico, il centro di prevenzione dei suicidi Ho parlato con voi ieri notte, posso chiedere da dove viene? Etiopia Uh, che bello, dicono che sia un paese stupendo Ah sì? Sì E chi dice? Per molti anni è stato vittima di bullismo Cavolo, mi dispiace, una brutta piaga al bullismo, lo conosco bene purtroppo Ah, anch'io È stato maltrattato anche lei No, io ero il bull, io ero quello che faceva il culo agli insieme come lui Moschito Il nostro magnifico carcerato tuttofare Moschito, attore Andrò a vivere in una bellissima comunità, Plinio, in nord Europa Ma che comunità, mamma? Una comunità, Plinio Questo non è il tuo pene Vabbè, ho scaricato una foto da internet, allora Una foto un po' attivista, direi Plinio, dammi una mano, lavoriamo a catena No, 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 io vi progredisco di fare bombe nella mia cucina, ma tu l'hai tutto Secondo te ho scelta? Se gli immigrati cadono in acqua, tipo questo qui, tu gli spari così e quando lo uccidi, guarda, lascia fuori questa busta con scritto permesso di soggiorno risparmiato Ma lo vedi che sta succedendo là fuori? Dai, la città è pagata di... OERTA NERA E PUZZOLENTE Ma l'amore però a volte ci mostra anche l'altra sua faccia Quella della pena e della mancanza Quanti sogni che avevo, volevo cambiare il mondo E invece dopo 50 anni eccoci ancora qua Oltre alla sofferenza, dovrà pure esserci qualcos'altro Due zuppe gongolesi con cereali di buccia Hai due ore per entrare in carcere, mi spiace Sì, stanno rastrellando di casa in casa Quanto tempo credete che ci metteranno a trovarla? Se io le faccio il nome, voi mi lasciate la semilibertà Qual è che scelto io di venire il posto dove di notte voi ammazzi l'oro? Andiamo a casa nostra! Andiamo a casa nostra! Sto posto mi sta mandando fuori di testa! Fa attentato, cominciamo da scuola media Avveleniamo i ciliaci Avveleniamo i ciliaci